Ah! Mamma mia vera, e che hai mangiato i tulipani? Il fascino con le cotiche. E si sente. Perché non la fai nella tazza? Perché ha detto mamma che deve vedere se ce l'ho i vermini. Io ce l'ho i verbi, io! Ah! E se sente. Io ce l'ho i verbi, io! Io ce l'ho i verbi. Io ce l'ho i verbi. Toda scroo splurto!